Golden Jumpy con lo smartphone ha ripreso tutto In particolare un frutto, un frutto asciutto, doppio rutto E un prosciutto perché pro, solo pro al ciutto E perciò l'ha mangiato, l'ha mangiato in frutto Pure in fretta, una fetta l'ha lasciata e l'ha mangiata Poi ha detto una barze, barzelletta, letta Tutto questo sol per dire che non ho il prosciutto Il prosciutto, quello cotto, quello buono, quello ghiotto Mi ha lasciato un prosciutto, un prosciutto molto strano Quello giallo, quello zero, zero grassi, zero sale, zero pepe Zero acqua, zero cotto, zero zero Io divento un agente, zero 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 Sette per mangiare, novecento, novecento Fette di prosciutto, di prosciutto, di prosciutto Quello cotto, quello rosa, quello cento Cento grassi, cento sale, cento pepe Cento acqua, cento cotto, cento cento Ho fatto centro ma non centro perché è stato cartellone Il piccione potentone ma è anche un patatone Perché anche se non c'è, lui mi aiuta dal furgone Grazie tante cartellone, tu sei un vero, vero amico Prima o poi ti aiuterò ma prima o poi che prima prima Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti